coglierai sul nudo lito infinito di notturna melodia il maritimo narcisso per le tue nuove corone tramontando nell'abisso le vergilie le sorelle oceanine che ancor piangono per via lacerato dal leone andrei impellito silenti sentiremo la rugiada lene e pura piovere dagli occhi lenti della notte moritura tramontando nel pallore le vergilie le sorelle oceanine minacciate dalla spada del feroce cacciatore forse volgerò la faccia indietro talvolta io solo per vedere la tua traccia luminosa e starei muti in ascolto tramontando in tema in duolo le vergilie le sorelle oceanine a cui l'alba asciuga il volto col suo bianco vel di sposa